Ciao ragazzi, in questo nuovo video di Atena Tech Corner andiamo a vedere cosa fare quando una moto non parte. Siamo qui con un esperto di officina, Matteo, che ci darà una mano per come risolvere. Matteo, guarda, giro le chiavi, ma la moto, il quadro non si accende. Non si accende neanche il quadro, ragazzi. Sicuramente non abbiamo i 12 volt sulla moto. Inizialmente andiamo a verificare il voltaggio della batteria. Quindi Matteo, vedo dov'è la batteria allora. Sì? Tolgo la Batteria nel sella. sottosella, immagino. Vado a prenderti un tester. Tester 12 volt, corrente. Continua, Perfetto. Il rosso con il positivo, e il nero con... il meno. Hai visto? Guardiamo. Eccolo lì, l'abbiamo trovato il problema. Il problema è la batteria scarica. Però potrebbe non essere solo quello, giusto? Giusto. Allora, come prima cosa cosa dobbiamo fare? La moto dobbiamo accenderla. E come non accenderla con la batteria scarica? Con Jump Starter della Get, che ragazzi fa veramente paura. Tascabile, lo attacchiamo qua, tac, il nero con il meno e il più, Con il rosso. bravissimo. Prova a girare le chiavi. Oh, intanto il quadro si accende. Vai, prova a accendere, prova a accendere. Oh, perfetto. Ma quindi il problema era solo la batteria? No, non è detto. La batteria sicuramente era scarica, però il problema potrebbe essere che la batteria non venga ricaricata dalla moto. E come fare a vederlo? Prendiamo sempre il nostro tester che avevamo prima, lo posizioniamo a 12 volt corrente continua, nero con nero e più con Il rosso. bravissimo. Dobbiamo accendere la moto. Accelera un po'. Niente, non carica la batteria, dovrebbe arrivare a 13 volt e mezzo e siamo neanche a 12 volt. Vuol dire che il nostro regolatore di tensione non carica, però penso di essere nel posto giusto. Sì, siamo nel posto giusto Matteo, siamo qui in Atena con i nuovi regolatori di tensione e ne ho proprio uno qui per te. Wow! Devi sapere Matteo che questo regolatore è pensato per durare, ha semiconduttori avanzati, dissipatori in alluminio e componenti robusti. In pratica avviamenti sempre pronti, corrente stabile e zero sorprese, anche dopo migliaia di chilometri. Regolatore di tensione plug and play vuol dire che gli spinotti sono uguali a quello di serie della moto. Clac, clac, due vittine e siamo pronti per il weekend. Inoltre ragazzi, se volete proprio sistemarvela e tirarvela lucido, qua da Atena che è immenso, sono andato a sbirciare negli scaffali, avete presente, avete magari la moto da 10-15 anni, 40-50 mila km, batteria completamente carica, tutto a posto, ma non è reattiva all'avviamento? C'è tutta la gamma dei motorini d'avviamento nuovi, lo montate, anche questo ovviamente plug and play, e la moto sarà Un gioiello. un gioiello.